Ma scusi lei, ma lei non doveva essere di tutto il mare? Me l'ha fatto lo steccolo! Eh, l'hanno pescato! Ma diiii, dimmi un m*****o! Ma rimani! Ma i fai sfavare! Ehi, dammi il coltello! Che cosa ti chiede? Che cosa ti chiede? Che è il coltello mio? Che cosa ti chiede? Oh, ma l'arrasciisco! No, no, no! Ma l'ho rubato quell'altro! No, no, no! Oh, ma te cosi con tu pensi di storia? Ma che pensi? Andar lì sotto? Ma io sei troppo cazzo! Te la leggo io e te la ridò! Ma che cacuuglie! No, non capisco! Non lo so, non lo so! Non lo so, non lo so! Non lo so, non lo so! Alla salciccia là! Oh, no! E' un'altra! E' un po' E' un po'. Non lo so! E' un po' Scusi! E' un po' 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 Allora si fa con il vino, si fa con il martino, si mescola, si mescola, vino e martino. Tutti qua, è in griglia, ho una sorte, stai a vedere, è al livello, si arriva al livello. Ma lo poco ha butto fuori, eh? Qua! E' cotta! Cazzo! Vai, ma casmi, io, con i genzi e campi, meno belli di quel che pensi, vede cosa in testa, il mago falte, quando il foglio riesce, non sa fai un po' di... Il nostro video operatore, dalla grande. Oh, Rudy, portalo un po' a casa. Oh, mettete i artelli, non c'è la gente sdraeta in terra, poi si ha rotto, poi si fa il vino rosso. Buona! Buona! Capriolone! Oh, vai via! Si! Sì! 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 Sì!